Una boccata d'ossigeno per la sanità del Lazio, con l'arrivo di nuovo personale negli ospedali e nelle altre strutture della regione. Lo prevede il piano di assunzioni 2023-2025 che il presidente Francesco Rocca ha presentato nei giorni scorsi ai sindacati. Un maxi piano con un investimento sul personale della sanità pubblica regionale che è il più ingente degli ultimi 20 anni. Oggi è una giornata storica per la sanità del Lazio. Abbiamo appena varato un piano d'assunzioni importante, mi verrebbe da dire straordinario, perché comunque andando indietro negli ultimi 20 anni mai così tante persone erano state assunte per il nostro servizio sanitario, che passerà dagli attuali 53.800 dipendenti circa in tutta la regione Lazio ai 62.000 dipendenti con la nostra programmazione e con le autorizzazioni all'assunzione che stiamo trasmettendo in giornata a tutte le ASL, a tutte le aziende ospedaliere e sanitarie della regione Lazio, perché questa è una giunta che crede nella sanità pubblica, a dispetto dei demagoghi, a dispetto di chi in questo periodo ha cercato di gettare fango. In realtà noi stiamo lavorando in silenzio e senza proclami, è personale che ci aiuterà a migliorare le liste d'attesa, che darà serenità ai nostri operatori all'interno degli ospedali, dei nostri ambulatori, che oggi sono sovraccarichi e sovraffaticati rispetto alla domanda sanitaria, ma soprattutto darà risposte ai nostri cittadini. Ma questa è una cosa di cui vado molto orgoglioso. Noi crediamo nel pubblico e investiamo nella sanità pubblica. Questa è la verità. E poi c'è un ultimo elemento che voglio sottolineare insieme a voi, perché questo è un altro aspetto centrale di cui mi sono occupato personalmente. Aumenta di 93 unità il numero dei tecnici della prevenzione, perché la sicurezza è un elemento centrale delle nostre politiche, mai più morti sul lavoro. E allora aumentare di 93 unità i tecnici della prevenzione perché possano fare controlli, possano fare verifiche, fare in modo che non vi siano morti, che le aziende rispettino le normative, ecco, questo è un altro passaggio importante di cui personalmente vado orgoglioso insieme a questo lavoro straordinario che sono sicuro migliorerà il volto della sanità della Regione Lazio.